Il dolore non è l'unica cosa che questa terra ha da offrire Darai al popolo la speranza Tornate a casa! Noi non andiamo da nessuna parte Darai al popolo la fede Combatteranno E cadranno per questo paese Ma col tempo insorgeranno per la propria libertà Ma col tempo insorgeranno per la fede